Musica Ciao amici di Molise Web TV Oggi vi voglio parlare della festa del primo agosto che si svolge a Frosolone in provincia di Isernia festa delle vacanze, della gioia e spensieratezza festa delle ferie appena iniziate Ad aprire diciamo così i festeggiamenti è il rituale della perdonanza con l'affissione del cartello indicante appunto questo rito all'ingresso della porta della chiesa di San Rocco antica tradizione di origine francescana che qui viene praticata in un contesto più ampio delle indulgenze plenarie detta appunto perdono di Assisi che Papa Innocenzo III su richiesta di San Francesco aveva concesso a quanti si fossero recati in visita presso la chiesetta della Porzioncola d'Assisi a Frosolone i fedeli provenienti da ogni luogo dopo aver partecipato alla messa nella chiesa di San Rocco percorrono un ideale tirinario chiamato le passate tra l'interno della chiesa e la croce che traguarda l'area antistante alla chiesa stessa e nel compiere tre giri rituali intorno alla croce raccolti in preghiera chiedono la remissione di ogni peccato e la salvezza dell'anima 5-4-9 subito dopo questa funzione inizia allora un rincorrersi di note e ritmi di organetti e fisarmoniche buffu e strumenti di ogni tipo è gioia e voglia di vivere un ritmo diverso fatto di spensieratezza e bellezza da vedere e mostrare occhi pieni di vita pagamento del bello e della bellezza bellezza ostentata ma anche ricercata offerta e desiderata al tempo stesso così nel farvi vivere vecchie tradizioni nel ricordare mondi e modi di un tempo si mostrano anche quelli che erano i costumi e i modi di allora e il ricordo di come si svolgeva la vita anche solo di qualche anno fa di come è mutata la vita stessa rivivono nelle canzoni narrate dai vari gruppi folk presente rivive così un mondo che seppur passato c'è molto vicino sentito rivivono gesta situazioni e modi di vivere rivive l'uomo semplice dei campi contadini così che la vita contadina stessa rivive e trova spazio nel nostro cuore e la semplicità la fa da padrona perché nel Molise tutto come diceva il poeta Emilio Spensieri di Vinchiaturo vive e trova albergo in ogni cuore ancora la crianza l'amore per l'altro per tutti di volersi mettere a disposizione di chi ha bisogno a Non sento ancora un pietro, non sbaglio come a che Non sono all'erba, non sono all'aria aperta Oppure all'erba, all'erba, le feste trovo qua E non sono l'erba, non sono l'erba, non sono l'erba Non sono l'erba, non sono l'erba Non sono l'erba, non sono l'erba L'amore per l'uomo, l'amore per l'uomo, la mia maggiorà La scatola presa, dobbiamo un rollo L'amore per l'uomo, l'amore per l'uomo, la mia maggiorà La giura, bravo, via! Permettetemi allora di dare il dovuto riconoscimento e un plauso a tutta la prologo di Frosolone per il lavoro svolto affinché questo evento si svolgesse così come si è svolto in modo tranquillo, ordinato e vivo così da poter essere vissuto e fruito con gioia e spensieratezza Alla prossima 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.